Il vecchio. Le spalle un po' curve, l'incedere incerto, una testa di capelli bianchi. Sul viso, sbarbato da poco, brillano due occhi un po' stanchi. Han visto quegli occhi il mondo, la gente e la vita cambiati, la luna agli americani, il boom di quei tempi beati. Gli anni di piombo, attentati e bombe sui treni scoppiare, uccidere persone un po' scomode e torri gemelle crollare. Due papi che pregano insieme, il mondo a portata di mano, notizie in tempo reale ed internet che impera sovrano. I passi ora sono più lenti, ma tanto ormai esce assai poco. Il mondo lo vede dai vetri, se ha voglia e quasi per gioco. E in fondo ben poco gli aggrada il tempo che ora gli è dato. È troppo diverso dal suo, caotico, complicato. Lui guarda, sorride, a volte fa il sordo, non vede, perché a volte è meglio ignorare ciò in cui non si crede. Il vecchio attende, paziente, che passi il suo tempo e che scada. Il passo è più incerto di ieri, più stanco, ma lui non ci bada.